In questo mondo che deve cambiare, tu non cambiare mai. Le righe scritte a mano dal tuo cuore su un foglio bianco tra i regali di Natale. Andiamo fuori che nevica, e sembra vero questo finto inverno. Si può sorridere, si può sperare, per quanto è strana la vita, a volte sembra normale. Io che ho avuto tanto, non mi rendevo conto, che in fondo quel che conta è dividere con te ogni attimo. Per tutto il tempo, di questo tempo, che quando l'hai compreso, è già passato. Giorno per giorno, andremo avanti un passo dopo l'altro, sempre in contatto stretto e per tutto il tempo. Ed ho cercato tutte le parole, negli orizzonti, aurore, luci e stelle. Ma non c'è niente che possa esprimere vagamente quello che provo per te. Ma tu che hai imparato a leggere dentro di me, sai che vorrei, vorrei portarti via nel blu lontano, sopra un arcobaleno, nel mezzo di un concerto, in mare aperto. Col vento sul tuo viso avrai la curva di un sorriso strepitoso, che è come un faro acceso. E per me che ti guardo col fiato sospeso, come quella prima volta, che incontrandoci per caso il destino ci ha sorpreso, sentirai guardandomi negli occhi, che non è cambiato niente in quel riflesso, ci sei sempre tu, sei tu. Per tutto il tempo, di questo tempo, che appena l'hai afferrato, è già andato. Tu lascialo andare, tanto non può cambiare. Un vero amore, vero, e per tutto il tempo. Io e te.